Iniziamo benissimo Come aggiornamento e riavvio? No! No! Vabbè Ragazzuoli bentornati tra i pessimi elementi Oggi siamo qui con un gioco nuovo Vai vai, iniziamo, 3 di 3 Oggi proveremo Knockout City Ho già fatto come sempre un paio di partitelle E come cazzo si fa? Ah ok, sta caricando Ho già fatto un paio di partitelle ed è veramente, veramente divertente E io ci gioco da solo Secondo me fare una squadra da tre con amici ti diverti Ma ti diverti un casino Ma avete visto che bello che è il mio personaggio No? Vabbè dai Chi se ne frega Ah! Vai Non mi ricordo già più un cazzo io Ok Cazzo, sbagliato tasto Iniziamo non bene di più Non mi ricordo neanche più tasto, aspetta No, ho sbagliato Ah, era questa la spallata Preso Minchia sta volando lì sotto Cosa sta succedendo qui? No, cazzo, sbagliato No, non posso saltare come palla Ma che coglione che sono Dai, stiamo prendendo di poco, dai No, non ho tolto In attività Mi sa Era un pochino fermo Uh, l'ho fatto fuori Ma vaffanculo, non t'avevo visto Vai, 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 vai Grande Bella lì, GG Olè Olè, olè, olè Sbagliato, sbagliato, sbagliato Sbagliato, sbagliato Proprio prima l'ho fatto Fantastico Però l'abbiamo fatto L'abbiamo fatto, l'abbiamo fatto Dove sono i GG? Ok, posso prenderla anche se ho già un'altra falla in mano Vinta Vai, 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 vai La prima è vinta Bella lì Vabbè, tre contro due Eh, però Ma si sa che è la prima dei bambini Quindi riproviamoci Oh, c'è il tempo Oh, c'è il tempo Oltre il gioco chi prende la linea? Oh, che liscio No, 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 no No, ma che... No, ma preso Ho sbagliato il tasto No, ragazzi, è troppo divertente È troppo divertente Olè No, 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 no Bella lì, bravi Bravi, bravi, bravi No, che errore Che errore Dove sono i gg? No, ma l'avevo presa No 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 Ho sbagliato Ah, da dietro non posso prenderlo, ok Cazzo Vai, vai, la rivincita Vogliamo la rivincita qui Ma si sa che è la prima dei bambini Ahia Ma che male che mi ha fatto Ma che dolore Ma che... Ma che... Testa di cazzo che sono Sono una testa di... Bitto Ma no, ma l'ho preso In faccia, ma l'ho preso No, ragazzi, dovete provarlo Dovete assolutamente provarlo No No No, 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 no C'hanno distrutto Ma si sa che è la prima dei bambini Ragazzuoli, che dire Dovete assolutamente provarlo Ma assolutamente Io con questa mega super sconfitta Vi saluto E vi invito a provare il gioco Tanto è gratis nel Game Pass Quindi Non fa male provarlo Cancella E noi come sempre Ci vediamo alla prossima Ciao a tutti Belli Ciao a tutti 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 Grazie.